io io non lo so se stai io ci stai io ci stai no tu tu sei no ma che no no io sono solo partito ma ti faccio rossare certo che non ti vuoi fermare però mi sei lento non lo so ma che non ma che che non lo so stai troppo ti c'è il è da c'è chiaro c'erano enti, io non so come sto facendo ehi, non ce l'ha capito, ma si è preserva e spalla così antipatica non è buona non, non è vero non è vero Sì, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. Sì, non lo so, non lo so. Sì, non lo so. Sì, non lo so, non lo so. Sì, non lo so, non lo so. Sì, non lo so, non lo so. Sì, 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 non lo so. eh ma come sta non credere che tenga tanti problemi a salire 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. No, no. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti.